1, vai, sinistra 5, in sinistra 3 più, in destra 3 più, in sinistra 3 più, lunga lunga chiude, 3 più lunga lunga chiude, subito destra 5 lunga chiude 3, 5 lunga chiude 3, in destra 4, in sinistra 4 più, 40, sinistra 5, per sinistra 4 più, 50 sinistri, sacrifica destra 4, sporca, subito sinistra 3 più, 3 più, 100 destri, sinistra 4 chiude 3, 30, sinistra 5, in sinistra 5 chiude 3 più, 3 più, in destra 4, 80, attenzione sinistra 3 più, sporca, 3 più, sporca, subito destra 3, 70, 60, destra 6, dosata, 60, destra 5, subito addosso, in sinistra 4, 30, destra 5, per accenno sinistro, in sinistra 3 meno, sporca, 3 meno sporca, 30, destra 5, in sinistra 5, per destra 5 lunga chiude 3 meno la pietra, 100, sinistra 3 sporca, 3 sporca, 70, ai fichi sinistra 3, in destra 3 più, in destra 4, per destra 3, in sinistra 3 più, sporca, taglia, 30, dosso e subito sinistra 5, per sinistra 5, per ritarda sinistra 3, più, in destra 3, per destra 5, per ritardo, sì, destra 5, per ritardo a poco, sinistra 3 chiude, 30, destra 5, 40, sinistra 4 chiude 3 più, ai fichi, e subito destra 4, questa chiude 3 più, 4, 30, sinistra 3 più, taglia, per sinistra 4, per sinistra 4, in destra 6, stacca destra 2, stacca destra 2, 30, sinistra 4 più, 50, sinistra 5, tieni, subito destra 3, lunga scende, e subito sinistra 3, chiude, 3 chiude, per sinistra 3, subito destra 3 più, 3 più, per sinistra 5, 40, affinerei il sinistra 4, in destra e sinistra 5, alle pietre sacrifica sinistra 4, subito destra 4, chiude 3, 4 chiude 3, in sinistra 6, 40, destra 3 più, in sinistra 3, 150, tieni destra, in fondo sinistra 5, per sinistra 5, e subito stacca destra 3 meno, stacca destra 3 meno, in destra 4, e subito sinistra 4 lunga apre, 4 lunga apre, in attenzione sinistra 3, subito destra 4 lunga, chiude 3 meno, subito sinistra 4, in sinistra 4, subito destra 4, per destra 4 poco lunga, e subito sinistra 3 più, 3 più, destra 3, 100, in fondo sinistra 3 meno, in destra 3 meno, compressione, 80, e sinistra 1 su incrocio, 1 su incrocio, 50 destra, 50 destri, dosso scompone, 40, destra 2 stringe, attenzione, destra 2 stringe, attenzione, per destra 1 sale, per destra 4 più, in sinistra 5, per sinistra 3 meno, scompone, 3 meno, scompone, per destra 3 meno, compressione, e sinistra 5 su ponte sale, 30, destra 2 larga, 2 larga, per sinistra 3 più, 30, destra 3 lunga, tieni, in sinistra 4, 4, 40 destri, sinistra 5 lunga, chiude 3 meno i cartelli, 3 meno, 40, ritarda, destra 3 meno lunga, apre, 3 meno lunga, apre, per sinistra 5 lunga, chiude 4 più, chiude 4 più, 30, destra 3 tieni, in sinistra 3 più, la lunga apre, in sinistra 5 tieni, e subito destra 3, e subito si stacca, tornante sinistro, 30, sinistra 3, in sinistra 4 lunga, chiude 3 lunga, in sacrifica, sinistra 3 meno, e subito tornante destro, subito tornante destro, in destra 3 tieni, subito sinistra 3 più, in destra 4, per sinistra 3 più, 20 destri, e stacca tornante sinistro, per destra 4 lunga lunga, apre, e subito stacca tornante destro, stacca tornante destro, in sinistra 3, 50 destri, sinistra 5, in destra 5 lunga, chiude, e stacca sinistra 3, stacca sinistra 3, in ritarda a fondo, destra 3, 30, destra 4 lunga, chiude 3, e subito sinistra 3, 3, 30 destri, sinistra 4, 30, destra 5, in sinistra 5, frena, in destra 3, 3, per ritarda a destra 3, e subito sinistra 4 lunga, subito sinistra 4 lunga, per destra 3 più, 3 più, in sinistra 3 meno, 30, ritarda, destra 3 meno, in sinistra 4 lunga lunga, per destra 4, e subito sinistra 3 lunga lunga, chiude 3, e subito destra 3, subito sinistra 3, subito sinistra 4, per ritarda a fondo, sinistra 4, in destra 4 tieni, in sinistra 5, 100, al muro, destra 5, chiude 2, 2, al re il tieni, chiude 2, al re il tieni, in sinistra 3, in sinistra 4, per ritarda a destra 3 meno, 30, 3 meno, 30, sinistra 4, per, tieni destra, in sinistra 3 più, 3 più, in sinistra 3, cento destri, lascia destra e sinistra 4, destra e sinistra 4, lascia, in destra 3 più, 3 più, per sinistra 4, 50, sinistra 2, per, destra 3, per, destra 4, in sinistra 4, fine.